A Taloni ho affidato il Dizionario della Foresta, la Genesi, tutto quello che io vorrei che rimanessi, che rimanessi nel tempo. Domani, quando noi non saremo più qui, il libro di Taloni rimane, perché il libro di Taloni è un'opera d'arte, è per me come la stessa foresta. Le foglie dei suoi libri sono per me preziosi quanto le foglie degli alberi. Vedi, tutti gli altri fogli sono legati al lato materiale del libro, ma Taloni no. Taloni è l'anima del libro. Taloni, quando fa un libro, lo fa diventare eterno. Se un editore come Taloni ti pubblica, è molto più importante di un premio literario, perché un premio literario c'è l'efimero, ci sono i giochi di potere, ci sono tante cose che non c'entrano con la poesia, che c'entrano con i versificatori. C'è una grande differenza fra il poeta e quello che fa versi. Io penso che questo Taloni lo sa benissimo. E quando Taloni ti pubblica, tu ti senti poeta. E questa è una cosa rara, perché quasi mai nessun editore ti fa sentire poeta, perché sei l'ultimo degli invitati nelle case editrici. Nelle case editrici il poeta è l'ultimo arrivato, è quello che meno vendi, è quello che meno crea nella composizione economica della case editrici una risposta. E Taloni non si importa con questo. Taloni dice, tu sei poeta, io ti pubblico. Sono loro che ti scelgono. Io mi sono solo onorata di essere scelti da loro. Perché questo è il vero premio letterario di un poeta, essere pubblicato da loro. E Taloni è per me il più prezioso di tutti gli editori. È quello che crea l'eternità fra il poeta e le sue parole. Cupa Upa. Vive, anda e volta, até o sol desaparecer no dia. Entre folhas e ervas, insetos apodrecidos, matérias vegetais. Nos multiplicaremos. O movimento não è deserto, è rio. Non pari, continua per cantare o som delle parole. Azzanam, iananakaíra. Cajapacabamassarandupa. Cada palavra è un ser. Palavras che scrivo. Io vedo un mar cheio di parole. Azzanam, ieri, ieri. Azzanam, ieri, ieri. Palavras. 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 Aspras. Vivas e machucadas. De caminhos percorridos. Asanam, tapajura e garapé. Cada palavra, un ser. Ressoando a fiada. Coupa Uba abriu gli occhi e apprende a leggere. Bevi ciò che vuoi, questo fiume abbondante non si ferma ma continua per cantare il suono delle parole. Asana, Iana, Nakaira, Kajah, Pakoba, Masaranduba. Ogni parola un essere, parole che scrivo, io vedo un'aria piena di parole. La foresta, mio dizionario, parole vive, masticate, aspre di camini già percorsi. Asana, Tapajura, Igarapè. Ogni parola un essere risuona affilata. Coupa Uba apri gli occhi e apprese a leggere. Grazie.